Squadre che sono arrivate prime nei rispettivi gironi. Olica nei quarti di finale ha battuto 5-2 la Tecea con doppiette di Hrvatin e Perosha e gol di Zemljak. Stesso punteggio anche per Termosok contro Fisiosan con tripletta di Besic, gol di Tomica e Cristian Fantina, che di fatto è il grande assente di questa serata. Formazione quasi al completo invece per gli sloveni, ricordiamo vincitori l'anno scorso sotto il nome di Barba Papà, e staremo a vedere allora chi la spunterà. Sicuramente impresa difficile per Termosok, che ha un solo cambio al momento, Davide Cergol in panchina. Più elevata invece la rotazione a disposizione dei giocatori in maglia blu. Lavora subito il pallone Perosha per Pahor, tempi da 25 minuti ricordiamo, e supplementari da 6 in caso di parità, con shootout finali in caso di ulteriore equilibrio in campo. Shmon, subito spazio sulla destra, attenzione, la fa passare Hrvatin, a vuoto l'anticipo di Mantese, serie di finte e pallone sulla linea di fondo che non viene controllato da Bostian Bosic. Squadra slovena che generalmente parte sempre pianino, tra virgolette, facendo girare un po' palla e stancando gli avversari, e poi la distanza sale, una specie di tiki-taka in salsa slovena, con la grande organizzazione di gioco. Adesso Besic, mancando Fantina, si chiede molto a lui in fase offensiva. Subito raddoppiato, deve tornare indietro da Gigi Mantese. Tomica ha spazio per il destro, lo prova subito in due tempi, la tiene lì Goran Lalic. Manca anche il portiere Andrea Bettoso negli arancio di Termosok. Manuel Bacci prende il suo posto quest'oggi. Staremo a vedere se e come gestiranno le energie i ragazzi in campo. A seguire ricordiamo Brada Impex contro Costa Lunga. A chiudere il quadro di queste semifinali Krese Cup. Entro sabato si saprà il campione regionale oltre che cittadino. Qui ci ha provato intanto Olica con Perosha, palla fuori. E adesso ogni serata qui a Borgo San Sergio è fondamentale. Adesso il pallone allargato sulla destra dove c'è Shmon, cerca Bozic, anticipato dall'ottimo lavoro di Tomica. Francini ha un po' di spazio per il sinistro, deviazione. E partono sempre un po' pianino e ce ne stanno dando conferma questa sera i campioni in carica. In difficoltà in questo avvio, Boccuccia pizzica Pahor e lo anticipa. E poi Mervic, per non rischiare, ferma subito la ripartenza, spazza fuori dai limiti del campo 1. Shmon parte da solo, poi sbaglia lo stop a seguire, allora Besic riparte per i suoi. Tomica 4 contro 2. Attenzione a Tomica, il pallone allargato verso Besic. Troppo tardi per pescare Mervic tutto solo. E allora grande possibilità sciupata. Adesso ripartono gli sloveni. Bordata però imprendibile qui di Matej Perosha. Fase di studio di quasi 4 minuti. Adesso qui in 20 secondi due grandi possibilità. Adesso Besic accelera da solo. Pahor il raddoppio orizzontale. Presa da Shmon questa palla. Bravo però Francini. Subito verso Bacci, riparte Besic che adesso ha un po' di spazio, può provare subito il sinistro, la palla che esce di poco. E bada più al concreto quest'oggi Sandy Besic, giocatore che di solito se può provare il numero non se lo lascia scappare. 7 di gioco, equilibrio pressoché assoluto, partenza forse un pizzico migliore per gli arancio di Termosok SRL. Ricordiamo orfani di Cristian Fantina questa sera. Giocatore che calamita un sacco di palloni là davanti, utile anche per le punizioni. Parte Francini intanto, percorre la tre quarti, scarica su Tomica che ha spazio il destro, Lalic, mani aperte. Movimento di Boccuccia centrale, sfugge il diretto avversario, serie di lisci e poi l'anticipo decisivo qui di Shmon sul tentativo di girata di Mervic. Eccolo qua Hrvatin, allarga per Shmon che ha un po' di spazio, arriva Francini su di lui, bello il doppio passo, limite dell'area, il sinistro a chiudere, palla fuori. Ha voluto la giocata di precisione, non di potenza, non è andato molto distante dal bersaglio grosso. Inizia a rispondere Olica Vanganel. Ancora Perosha, non c'è spazio, allora retrocede da Pahor. Shmon
orizzontale, spazio per Peroscia a sinistra, arriva adesso Tomizza, ancora Peroscia che cerca lo spazio per il mancino, palla che scende all'ultimo, traversa piena, qui Bacci non avrebbe potuto farci assolutamente nulla. Prima grande occasione di questa partita per gli sloveni al minuto 10:30. Parte Besic, la palla che passa in qualche modo. Ha provato il velo Boccuccia, effetto incredibile di questo pallone. La tiene lì Lalic. E possesso regalato agli sloveni. Adesso sale Pahor che riceve a spazio. Tocco dentro per Hrvatin che manca la deviazione. E questa era un'ottima possibilità. Voleva forse calciare Pahor, poi vedendo il controllo non perfetto ha trovato un ottimo assist dentro. Hrvatin viene incontro. Questa specie di anarchia tattica che però è organizzata per quanto riguarda gli sloveni che si scambiano continuamente le posizioni. Solo Vukelic resta quasi sempre stabilmente là davanti. Adesso il sinistro provato da Peroscia. Non ci sono deviazioni. Anche qui pallone fuori di un soffio. Intanto cambio dentro Tine Kapun. Ne piazza 2 Lalic che vuole vedere la traiettoria. Parte Tomizza col destro e ha fatto bene a metterne 2 soli perché respinge alla grande. Poi Zemliak cerca di passare in mezzo a 2. Non supera Besic. Tomizza recupera, prova ad andare dentro. Prolunga per Mervic. Coi piedi Lalic. Chiusura di Vukelic. Ora Tomizza. Spazio per il destro subito. La palla che passa sul primo palo. E qui forse un pizzico di complicità di Lalic c'è stata. Tiro potente e preciso che buca il muro difensivo degli Olica Vanganel e soprattutto il palo di destra della porta avversaria. 1-0 Termosok, 18esimo. Fin qui grande concentrazione in fase difensiva. Una sola grande chance concessa. Salito anche Pahor dalla difesa nei blu per aumentare il peso offensivo. Adesso ritorna su Mervic, ora grande il lavoro sulla destra, il tocco dentro tesissimo, c'è la traversa a salvare Termosok. Impatto di Tine Kapun con questo pallone, non abbiamo neanche capito se fosse un tentativo di stop o un tiro al volo, è uscita una traiettoria abbastanza singolare. Parte Besic sinistro, ben indirizzato, c'è però Bosic col corpo. Poi accelera Zemliak, ma Mantese con calma. Poi pallone lunghissimo, manca l'aggancio Mervic. Adesso prova il controllo nel traffico Kapun, pallone verso Besic, subito reattivo. Va a recuperare, vuole il tunnel, ma Bosic lo ferma. Adesso pallone no look, Besic. Chiusura spettacolare sull'idea dentro di Nicky Pfingst, maglia numero 7 entrato da poco, eccolo che riceve. Tocco dentro, Kapun ancora per Pfingst, sinistro. Sempre 2 in barriera per Lalic, Francini o Tomizza. La finta di Francini, parte Tomizza col destro, Lalic alza in calcio d'angolo. Potente e precisa, destinata sotto la traversa questa punizione. Decisiva quindi la smanacciata del portiere sloveno. Parte lui, il suo sinistro tagliato verso la porta, Lalic in 2 tempi. Tutto sommato parata meno difficile di altre questa sera per lui. La risposta adesso dei campioni in carica con Kapun è un bolide verso Hrvatin, imprendibile. Peroscia per Kapun che prova a sgusciare in mezzo a 2, Tomizza però bene in raddoppio. Francini, lucido verso Boccuccia, un po' di spazio, va a puntare Boccuccia, largo per Tomizza, col piattone, diventa quasi un passaggio per Lalic che poi non controlla. E ora grande sponda di Hrvatin, arriva il sinistro, pallone che viene troppo chiuso da Peroscia. Insieme a Zemliak forse il giocatore dotato di maggior tasso tecnico dei compagni, mentre Taglieri dice che può bastare per il primo tempo
Un gol Sontalto, ma partita gradevole tutto sommato. Meritatamente avanti Termosoc al 18esimo. Tomizza, ancora da verificare, tutta da vedere la risposta dei campioni in carica di Olica Vanganel. E allora, squadre pronte, ultime direttive di Taglieri, arbitro di questa sfida, gruppo arbitri Coppa Trieste, guardalinee Malvestiti e Fimiani. Ringraziamo proprio Riccardo Malvestiti che mi ha dato il cognome dell'altro assistente, che non ricordavo francamente. 25 minuti più recupero per vedere se i campioni in carica riusciranno a raggiungere gli arancio di Termosoc avanti con merito nel primo tempo, grazie al gol di Tomizza al minuto 18. Con Besic lì in zona, anzi Mervic si stacca, restano Besic appunto e Boccuccia. Schmon ed Hervatin sul punto di battuta. Adesso arriva anche Mantese ad aumentare la barriera, parte Schmon, sinistro, palla che esce, sembrava in controllo Bocci comunque, anzi Bacci e non Bocci. Con Besic che prende una rincorsa chilometrica, è solo una finta di tiro subito, tocca corto Tomizza, poi Francini, buona l'idea verso Tomizza, attenzione all'uscita, kamikaze quasi di Lalic, e riesce a interrompere un tocco dentro che sarebbe stato molto interessante. Rimessa laterale per Termosoc che è partita bene anche in questa ripresa. E allora nuovo possesso per Termosoc SRL con Tomizza. Mervic, bella la sponda per Boccuccia che la tiene anche in campo, non riesce però a dare precisione. E poi per la gioia del nostro Mattia Milazzi butta giù un cartellone pubblicitario, gesto di stizza come si suol dire. Francini, lunga per Mervic, controllo difficilissimo, gli riesce, poi Pacor lo ferma, decisivo questo intervento. Può ripartire Capun che accelera su Besic, sinistro, bolide, la vede sfilare Bacci, palla che però esce. Arriva adesso il momento dell'ingresso in campo di Davide Cergol, primo ed unico cambio a disposizione. Mentre Bacci pesca Tomizza che ha tutta la libertà di stoppare con due avversari vicino. Anche questo è un segnale non proprio incoraggiante nella partita dei blu, che però adesso recuperano con Pacor, 4 contro 2. C'è Hervatin, tocco dentro per Jan Pacor, Bacci, miracoloso. E poi grande confusione, risolta la Mantese. C'è la possibilità per Mervic che aggancia dall'altra parte, subito col destro, Lalic col corpo si salva. Poi Boccuccia arriva con grande carica, l'ultimo tocco è di Tine Capun. Movimento di Mervic, tocco di Vukelic in calcio d'angolo. È sempre 1-0 per gli arancio di Termosoc SRL. Tomizza morbido, secondo palo, Mervic stacca, la palla che resta lì, ancora Simone Mervic. C'è stata una deviazione, altro corner. Più reattivi gli Orange rispetto agli avversari. Quasi sempre primi sui palloni vaganti. Arriva subito la battuta veloce, tocco dentro, Mantese risolve, Tomizza controlla e prova a ripartire con una grande giocata verso Davide Cergol, 2 contro 2, si allarga Mervic che riceve il controllo, prova subito il destro, Cergol con un pizzico di ritardo, altra grande possibilità, e riescono però con grande precisione a ripartire sempre con estrema lucidità i ragazzi di Termosoc. Non c'è più spazio però. Cercano dentro Tine Capun, palla che non passa, poi il destro provato quasi da metà campo. Altra cartolina delle difficoltà qui degli Olica Vanganel questa sera. Hervatin, tocco dentro e arriva qui con pigrizia gli arancio nel non seguire l'arrivo a tutta forza di rimorchio di Tine Capun. La gioia rabbiosa degli Olica Vanganel che arrivano al pareggio al minuto 12. Molto merito di questo pareggio va scritto a Hervatin, bravo nella copertura del pallone. È arrivato quindi il gol dell'1-1 con Tine Capun, Besic accelera.
insiste, se ne va per un attimo a Peroscia. Ancora Boccuccia sull'avversario che riesce comunque a smistare. Capun ancora, adesso attenzione, tocco per Peroscia. 1-2 che non si chiude, arriva Hervatin, Mantese, ancora il pallone buono, bravissimo però Manuel Bacci con grande coraggio. Possibilità clamorosa qui per gli Olica Vanganel. Mervic con Pacor, ora molti spazi da una parte e dall'altra. Cergol per Boccuccia. Su di lui Shmon, vuole disorientarlo, se ne va bene per un attimo sinistro, Lalic, ancora lui. Peroscia, pallonetto verso Capun, finta su Tomica, tocco verso Hervatin. Nuova superiorità dalla parte opposta, Capun sbaglia il controllo, bravissimo Cergol, dentro per Mervic, contro il portiere, Lalic salva tutto. Non è finita ancora Mervic all'indietro, Sandy Besic se la aggiusta con la suola e trova il gol del 2-1 per Termosoc. Sandy Besic, 15° minuto. L'insistenza di Simone Mervic e anche la lucidità nel vedere l'arrivo di Sandy Besic. E da lì, se ha spazio e lo specchio aperto, difficilmente sbaglia. Va a rifiatare qualche istante. Il rinvio di Bacci proprio verso Francini, riesce la smorzata col petto, Tomica vuole l'1-2, termina a terra Francini, Taglieri dice che non c'è fallo, può ripartire allora Zemliak con la grande giocata, tocco dentro, più facile di così per Hervatin non potrebbe esserci. Un accenno di nervosismo con Francini che era rimasto a terra, ne ha approfittato alla grande qui Olica Vanganel. Durata in pratica 1 minuto e spiccioli, la gioia per il nuovo vantaggio degli Arancio. Shmon vuole orizzontalmente Peroscia, per poco Tomica non intercetta. Ancora Matej Peroscia, finta di caricare il destro, vuole Hervatin, grande controllo col corpo, ancora Peroscia, Bacci. Che risposta di Manuel Bacci. Manca Bettoso per carità, ma signori anche Bacci sta facendo sicuramente il suo dovere. Tomica intanto grande recupero, disorienta Shmon, pallone sul secondo palo per Francini, bravo Lalic. Adesso Hervatin dalla bandierina, libertà per Shmon sul vertice dell'area, Zemliak prova a seminare Cergol, se ne va a destro, Bacci, ancora lui. Calcio d'angolo per gli Olica Vanganel. Hervatin e Capun in mezzo all'area, riceve proprio Hervatin, recapita però un proiettile al compagno, incontrollabile. ...20 sul cronometro, fase decisiva di questa prima semifinale Krese Cup. Shmon dentro per Hervatin che riesce a controllare il tocco con la suola, ancora Bacci. Signori, parata qui veramente da vero gatto. Grandissimo intervento di Manuel Bacci. Bosic scambia corto con Peroscia, poi il tocco dentro, Mantese sempre ben posizionato a centro area. E ora Peroscia aspetta la partenza di Pacor sulla destra che non avviene. Bosic, Hervatin, adesso Pacor che arriva a rimorchio, ha un po' di spazio, tocco all'indietro, Bostian Bosic, destro, ci mette il piede Boccuccia, sfera che forse usciva. E calcio d'angolo per gli Olica Vanganel. Hervatin cerca compagni, trova Shmon, bella la finta di Peroscia, Bosic, destro. E meno male, si può finalmente riprendere. Adesso in 3 in anticipo, addirittura su Boccuccia. Poi Tomica prima di Hervatin, riesce il controllo, bravo in mezzo a 2 Tomica, tocco per Boccuccia, scarico a sinistra che non riesce, c'è Cergol che carica il tiro, la palla resta lì, Mervic, Lalic riesce a salvare. E ora possibilità per Hervatin che sbaglia il controllo, anche Besic errore, attenzione alla finta di Hervatin, sinistro con Mantese e dice non si passa. Shmon, Peroscia, c'è Bosic, la finta di Peroscia, limite dell'area, ancora il tocco per Shmon e Bacci
se la vede sfilare all'ultimo. Clamoroso, arriva il gol al 25esimo preciso da parte di Ales Shmon. Beffa veramente atroce per Termossoc, con Basci che aveva salvato 2 o 3 volte, risultato con parate veramente fenomenali, stavolta sfortunatissimo. Mantese si defila, arriva il fischio dell'arbitro, parte Tomizza! Che gol di Tomizza! Portiere immobile, minuto 28 e 10 secondi, incrocio dei pali. Golasso davvero qui di Daniel Tomizza, doppietta per lui, ma questo è un grandissimo gol, una vera perla su punizione. Tutti si aspettavano il tiro di Besic col mancino o il destro sul primo palo, è arrivato questo missile nel 7 che porta le squadre ai tempi supplementari. E allora tutto pronto per questi supplementari. Cenno d'intesa dell'arbitro Taglieri, prima con i portieri e poi con gli assistenti Fimiani e Malvestiti. Ci siamo, si riparte. 2 supplementari da 6 minuti ciascuno, regolamentari finiti sul 3-3. Sembrava aver trovato il gol decisivo Ales Shmon allo scadere del 25esimo. Nei 3 di recupero però è arrivata la gemma su punizione di Tomizza, in pratica all'ultimo pallone. Calcio piazzato per gli Olica Vanganel, terzo minuto, metà di questo primo supplementare, ma dicevamo almeno un minuto di recupero ci sarà. Shmon, c'è spazio per Peroscia sulla 3/4, cerca il destro a giro, Bacci in volo, pallone che Sibila vicino al palo della sua sinistra. Bella occasione questa per i campioni in carica. Ancora Sandy Besic affida a Daniel Tomizza. Mervic, controllo difficile nel traffico, riesce a battagliare, a superare 2 giocatori, il sinistro che parte, c'è il gol! Non se l'aspettava forse Goran Lalic, che va un po' molle con la mano sinistra e la sfera gli piega le dita e finisce in rete. 4-3 Termossoc, Simone Mervic. Grande giocata di caparbietà ma anche di qualità in mezzo a 2. 4,5 sul cronometro del primo supplementare. E nuovo vantaggio per gli arancio. Copre bene il primo palo, nuova possibilità per gli Olica Vanganel. Hervatin, solita sponda, pallone di ritorno, ancora Hervatin, finta, sposta sul destro e lavoro di impressionante qualità. E subito pareggio per gli Olica Vanganel. 5,20 sul cronometro, ancora Hervatin a guidare la rimonta dei suoi. Rimessa per Sandy Besic, torna da Gigi Mantese, deve affrettare questo pallonetto, Lalic va a farfalle, la palla è ancora buona per Mervic che rovescia subito, c'è Boccuccia, si alza un campanile, Besic mette a terra benissimo, vuole lo spazio per il mancino che parte, che gol! Che gol di Sandy Besic! Già agganciare questo pallone carico di effetto a campanile non è roba per tutti. Lui tecnicamente questi numeri ce li ha, poi se la sposta in una frazione di secondo. Tiro forse leggerissimamente deviato dai tacchetti di un avversario. Bomba sotto la traversa. Hervatin prova di giustezza, controlla Bacci. Vediamo se con deviazione oppure no. Viene dato corner. Sarà probabilmente l'ultimo possesso di questo primo supplementare. Sale anche Pacor dalle retrovie, il pallone verso di lui. Prolunga Besic. Pallone agganciato da Peroscia, ma non c'è tempo. Si cambia campo e si ripartirà col secondo supplementare. Ben 3 gol in 6 minuti. Anzi, considerando il primo arrivato al 4 minuto e mezzo di Simone Mervic, 3 gol in 2 minuti. Mervic, Hervatin e Sandy Besic. Questi i marcatori di questo primo supplementare. E situazione sul 5-4 per Termossoc. Che cuore la squadra in maglia arancio. Ultime direttive di Taglieri che fischia il secondo supplementare. Si riparte dal 5-4 per la squadra in possesso palla, Termossoc SRL contro i campioni in carica di Olica Vanganel. Quest'oggi in una serata parecchio complicata.
Ora Mantese con la punta del piede decisivo. Subito Shmon, servito da Vukelic. Prova a puntare l'area avversaria, scarica sulla destra, c'è spazio per Vukelic che però non controlla. Tocco non precisissimo qui di Ales Shmon. E Bacci affida il rinvio a Sandy Besic che va morbido verso Mervic. Bellissima la sponda di testa per Tomica. E ci pensa un attimo, la palla gli sfila via. Nuovamente Ales Shmon, centrale verso Vukelic. Tomica accorcia su di lui, palla verso Zemliak, arriva sul fondo, bolide centrale e c'è il controllo con gol di Matej Perosha. Nuovo pareggio al secondo minuto del secondo tempo supplementare. Qui molto merito va a Matej Zemliak. Ha sparato questo bolide in mezzo, ma a ragion veduta perché sapeva della presenza del compagno sul secondo palo. Ci prova adesso Tomica che però scivola al momento di calciare. E cercano di scappare, ma l'avversaria è sempre pronta a riprendere le redini del gioco e del risultato. Adesso Shmon, spazio, attenzione per Perosha sulla sinistra. Va a puntare Besic, arriva la sovrapposizione, il destro, palla che pizzica la traversa. C'è stata anche la deviazione forse di Bacci. Calcio d'angolo per gli Olicca Wanganel. Già battuto questo corner, pallone basso. Lascia sfilare Perosha per Shmon, tocco dentro. Occhio a Zemliak che si gira, Bacci salva tutto. E poi Boccuccia non riesce a pescare Mervic. Un po' di spazio per Perosha, col destro colpisce male. E si sente le sue anche da Ales Shmon che godeva di buona libertà sulla sinistra. Perosha riesce a trovare Vukelic, entra duro Besic, resiste Vukelic, tocca per Shmon, un po' di spazio per Matej Perosha, il destro piazzato, la palla che passa, Bacci in due tempi. Sandy Besic, c'è spazio per Boccuccia sulla destra, dimenticato dagli avversari, subito dentro, Shmon in chiusura e poi Lalic anticipa proprio Boccuccia, chiede scusa a Mervic, smarcato sul secondo palo. Occhio alla risposta adesso dei campioni in carica. Mentre lavora questo pallone Shmon che trova Vukelic sulla sinistra. Bravo Besic però solo per un attimo. Perosha dentro per Hrvatin, si chiude l'1-2, appoggia molto bene sul lato sinistro. C'è il palo colpito da Vukelic. Salvato dal palo esterno Bacci in questo caso. Ora scambio corto con Sandy Besic. Va lungo alla ricerca di Simone Mervic, il portiere. Fa perno sull'avversario Mervic che può provare a difendere questo pallone. Tomica, Davide Cergol e Besic, mentre Hrvatin si stacca. E rimane solo Shmon. Il sinistro è allargato, prova col piatto, è debole, Bacci la tiene lì. E Taglieri dice che può bastare. E allora, considerando i 54 regolamentari, recupero compreso, e i 12 dei supplementari, non è bastata più di un'ora di gioco per stabilire chi andrà in finale tra Olicca Wanganel e Termosoc. È finita 5-5, ci vorranno gli shootout. I rigori? Basta, ci correggiamo allora, rigori e non shootout. Comincia la lotteria, comincia la serie Olicca Wanganel. Parte Vukelic, il suo destro a chiudere, spiazza il portiere. E c'è allora il vantaggio per Olicca Wanganel. Risposta Termosoc, il primo a tirare il rigore sarà Sandy Besic. Arriva il fischio di Taglieri, parte Besic, il suo sinistro, anche lui spiazza di potenza il portiere avversario Lalic. E ora il turno di Matej Zemliak. La tensione delle squadre a centrocampo, il fischio di Taglieri, parte Zemliak, il suo destro, anche lui va a spiazzare il portiere, fin qui esecuzioni perfette. Nuovo vantaggio, 2-1, ora Daniel Tomica. Fischia Taglieri, parte Tomica, chiude anche lui, allarga le braccia Lalic. 2-2, fin qui rigoristi impeccabili. Ricordiamo chiaramente 5 rigori per squadra, in caso di parità si andrà ad oltranza.
Fischia Taglieri, corsa lunghissima di Peroscia che va col destro, pallone all'incrocio dei pali, stavolta intuisce Bacci ma non ci arriva. 3-2 Olica Vanganel, Matteo Francini per il terzo rigore di Termosoc SRL. Arriva il fischio di Taglieri con grande freddezza, Matteo Francini chiude anche lui e anche lui spiazza Lalic. E ora Marco Hervatin. Ha guidato lui la squadra nei momenti più delicati di questa semifinale. Parte Hervatin, Bacci intuisce. Rigore non angolatissimo, a mezza altezza, si esalta Manuel Bacci. E adesso Mantese, penultimo rigore per portare avanti Termosoc. Fischia Taglieri, parte Mantese, allarga il piattone, gol fantastico, rigore perfetto. E adesso attenzione ad Ales Schmon, se segna ci vorrà l'ultimo per Termosoc, se sbaglia arancio in finale. Arriva il fischio di Taglieri, parte Schmon, il suo sinistro, la palla che quasi si alza e termina sotto la traversa. 4 pari, ma Boccuccia può decidere questa semifinale col quinto rigore. Fischia Taglieri, parte Boccuccia, il destro, allarga il piattone e Termosoc, pur priva di Cristian Fantina, riesce nell'impresa di eliminare i campioni in carica di Olica Vanganel. Prestazione di grandissimo cuore per Termosoc SRL. Sarà contentissimo Cristian Fantina quando sentirà il risultato dai compagni che hanno battagliato alla grandissima. 5-5 al termine dei tempi regolamentari, con doppietta di Tomizza, gol di Mervic e doppietta di Besic per gli arancio. Reti invece per Olica Vanganel di Capun, Schmon, Peroscia e 2 volte Hervatin. Ai rigori però proprio Hervatin sbaglia, commette l'errore decisivo e Boccuccia regala la finale agli arancio di Termosoc SRL. Tra pochissimi istanti stanno già entrando Brada Impex in maglia blu e Costa Lunga in maglia giallonera. La seconda semifinale di questa 13ª edizione Crese Cup. Prima del nuovo calcio d'inizio solo un veloce ringraziamento ai principali partners di questa manifestazione sportiva, che sono Danfer, Centro Commerciale Torri d'Europa, Pianeta Moto, Nuova Casa dell'Adesivo, Centro Revisioni Prosecco, Poliambulatorio Fisiasan e Decathlon Muggia.